Buonasera a tutti amici, è vero ardi, sono le 17, quindi è arrivato il momento della rubrica la sicilianità. Oggi vi vorrei parlare, sempre leggermente senza voce, di un proverbio molto famoso, molto conosciuto da noi siciliani, che è il seguente. Di facile comprensione questo. Culassa vecchia Panova, sape chi dù quellassa, ma non sape chi dù che ciova. Capisco che così non è semplicissimo naturalmente per coloro che non sono siciliani, ma per quello ci sono io. Quindi ve lo traduco e traducendolo è veramente molto semplice da capire. Chi lascia la vecchia per la nuova sa quello che lascia, ma non sa quello che trova. Molto spesso quindi che succede? Che siamo attratti da una cosa nuova, da una novità e tralasciamo le cose vecchie. Ma non sappiamo che in realtà la cosa nuova potrebbe nascondere delle sorprese negative e quindi noi potremmo incappare in qualche spiacevole inconveniente. Quindi mi raccomando, ricordatevelo che culassa vecchia Panova, sape chi dù culassa, ma non sape chi dù ciova. Ci vediamo alle 19 qui in live su TikTok. Vi mando un fortissimo abbraccio e un bacione dalla Senza Voce, Alessia.